Poco per il tanto lavoro e predicazione il nostro Sant'Antonio, ma ha lasciato un segno di sorprendente bontà nel mondo. Anche da altre religioni è rispettato per il suo essere colmo di Dio. Non volle mai distinguere il ceto sociale e la religione, soccorrendo i poveri. Era il santo di tutti, che oggi ci ricorda la generosità sincera per Dio
e per il suo Vangelo. Sì, la gioia non dipende dalle cose che possediamo, ma dall'amore che riversiamo sui fratelli. Questa celebrazione ci ottenga le grazie che desideriamo e Sant'Antonio e la sua vita ci stiano davanti come un sentiero già tracciato che da 95 anni guida la comunità dei Trulli. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia e la pace da parte di Dio nostro Padre e del Signore nostro Gesù Cristo siano con tutti voi. Festeggiamo allora insieme come comunità Sant'Antonio. Vogliamo invocare la sua intercessione perché ci aiuti ad amare di più il Signore e di conseguenza ad amarci di più tra di noi, perché la civiltà dell'amore possa allargarsi. Vogliamo chiedere perdono all'inizio di questa celebrazione per tutte le volte in cui invece il peccato ci ha impedito di costruire la civiltà dell'amore. Chiediamo allora misericordia per i nostri peccati.